che hai da guardare grazie piccola ladroncola non sono una ladroncola l'ho solo presa in prestito la tua stupida moneta te l'avrei ridata appena vinta la gara non è una moneta è una medaglia moneta medaglia fa lo stesso torna il tuo gioco idiota e vincine un'altra non posso l'ho vinta niente popò di meno che ai rose duty hai detto popò ma adesso che c'entra la popò c'entra hai un problema di popò sarai stato il primo forse la cacca sotto la medaglia l'avrei vinta grazie alla popò spero che almeno dopo tutti sia cambiato il pannolone aspetta gli eroi di rose duty hanno in dotazione una catena una catena 6 per tirare lo sciacquale